Sì, Milano, la città dell'amaro Ramazzotti. Milano che rinasce ogni mattina, che pulsa come un cuore. Milano del lavoro, tanto, troppo, ma prezioso come l'oro. Milano generosa, che ti mangia e ti divora. Milano che ti adora. Positiva, ottimista, efficiente. La città dell'amaro Ramazzotti, che è nato qui, 170 anni fa, e che ancora oggi porta dovunque questa Milano da vivere, da sognare, da godere. Questa Milano da bere.